Agnese Baruzzi e Gabriele Clima, buongiorno Farfalla. Nel prato fra l'erba c'è un piccolo uovo, piccolo come una capocchia di spillo. Dall'uovo un giorno nasce un bruchino, anche lui è piccolo come una capocchia di spillo. Intorno a lui c'è un mondo di verde, bello il verde, pensa bruchino, e gnam, ne assaggia un pezzetto, una foglia, poi due, poi tre. Bruchino mangia e mangia e mangia, e mangiando, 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 diventa più grande. Che bella mangiata, dice un giorno, sbadiglia e va a riposare, in un piccolo bozzo che gli fa da pigiama. E riposa, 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 passano i giorni e bruchino continua a dormire. E quando si sveglia non è più un bruchino, è una farfalla. Adesso le foglie non gli piacciono più, adesso vola nel prato in cerca del nettare dei fiori. Quanti amici nel prato, farfalla, grillo, libellula, cavalletta, corcinella. Nel prato, farfalla, impara a spiegare le ali, per spaventare gli uccelli. Poi un giorno depone un uvetto. Chi nascerà da quell'uovo piccolo come una capocchia di spillo? Attaccionare le ali, per spaventare gli uccelli.